C'ho il 1000K7. Questa la puntata. Dacci un'altra accelerata, vai. Devo fare affretta un po'. Stava avendo l'accesa, c'è lo scoppia. 109. Non posso accelerare. Abbiate pazienza, ragazzi. Abbiate pazienza un attimo. Se non ci vorrebbe un bicchiere di vino a testa con il colombo se fa. No, è il temperaturo del motore. Ah, ci I capelli, e scarichi l'hai visti come livello? Ci devi mettere a marcia. Ma te conviene, guarda. Buttaci una marcia. Aspetta, ragazzi. L'ultima aperta, dai! L'ultima! Giuro! Giuro, l'ultima! Dopo ti No, se... Sao, Pedro! Se non lo riaccendo, domani Alonso non arriva! E non lo riaccendo! accendi, bravo! Subito! Fernando Alonso, la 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 la. Fantastico. Buona! Io calcio! Pagami della buona! Quanti giri? 13.000 poi limitato. 14. Anche un po' over. Fantastico. Mi manca un po' l'accelerare, una settimana senza moto è tosto. Ma a me È tosto, era bello di pure girare belluga, È stata la settimana scorsa. a Lisa, lo so, vanno gli amici miei. C'ho qualche foto ma dopo ti faccio vedere. Forte. È un po' una vista del cazzo perché è piccola. Ok. Benissimo, ci piace? Musica. Va bene.
Oddio, no, che bello. Andiamo a vedere cosa c'è di qui. Oh, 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 next situation. Oh, dai, incredibile. Oh. Oh. Bene. Madonna mia. No, no. It's impossible. I like this way. Where's Sven and I can't find them. Ooh! Woo! Kom maar.